dei sindaci di Venezia, eccetera, d'est'altro, di che altro, fino ad arrivare alla regione. Una conferenza di questi potrebbero vederci noi o vederli noi come interlocutori per portare questo pacchetto e questa esperienza che alla fine può essere una denuncia contro chi gestisce il pubblico in questo caso e dicendo a questi signori, in questo modo non si può gestire in modo clientelare, diciamola pure, perché qui 150.000 euro, faccio l'esempio, sono dei passaggi dal pubblico a qualche privato che, se sarà capace di leggersi tutto il titolo di quel progetto, sarà anche bravo. Io non vedo l'interesse dell'amministrazione di questo comune e la cosa veramente mi fa star male. Non vedo come i vostri rappresentanti politici possano farsi carico dei vostri problemi se non vengono a sentire quali sono i vostri problemi su un tema che è fondamentale per la vita. Io, forse anche per deformazione professionale, qualcuno sa che ho fatto il medico per 40 anni, per me la salute è il bene fondamentale. Oltre alla libertà credo non ci sia altro che si possa equiparare come importanza. E su un tema come questo io vedo qualche rappresentante delle municipalità, non vedo nessun rappresentante del comune, a parte il sottoscritto che, ripeto, non è qui in rappresentanza del comune. Ora, giustamente diceva chi mi ha preceduto, bisogna che queste istanze vengano recepite da chi ha poi il potere e il dovere di portarle ai livelli ai quali si possono poi prendere delle decisioni. Cioè, io ho già detto in altre occasioni, e non per animosità verso nessuno, ma così per presa di coscienza di uno stato di fatto, che invito il sindaco ad avere con il direttore generale dell'ULSS gli stessi rapporti amichevoli e di collaborazione che ha a livello di, chiamiamo, investimenti immobiliari. Chiaramente, poiché facciamo parte delle conferenze dei sindaci di distretto, ci faremo sicuramente carico di portare in quella sede tutto quello che qui è stato detto. Quindi, anche se i consiglieri comunali non ce ne sono molti, è evidente che comunque noi siamo questa voce. Sulla questione delle prenotazioni, il problema è semplicissimo da risolvere. Si risolve solamente con i medici di medicina generale. Allora, siccome parlare di medici di medicina generale è un problema, c'è poco coraggio da farlo, allora si parla di altre cose. La soluzione è quella. Però le liste d'attesa sono collegate alla libera professione. Questi sono temi che non se ne parla. C'è paura di parlare perché si tocca le grandi lobby, che non è solo Padovana la grande lobby. Un'altra cosa che volevo chiarire è che con i medici di medicina generale forse poteva essere un po' frainteso il discorso del sindacalista della UIL. Io credo che vada comunque costruito un rapporto. Anche loro spesso si trovano in difficoltà, hanno poche risorse perché l'ASL non gli fornisce neanche dei computer necessari per fare quell'operazione a cui il sindacalista accennava. Sarebbero ben felici di far parte di medicine di gruppo, di UTAP o di quant'altro, perché l'ASL concedesse appunto queste cose, facesse delle convenzioni con e cioè ritirare i reperti via internet, che è una stupidaggine ed è una comunità meravigliosa che io quando posso uso sempre. È della testimonianza quotidiana di tutti i lavoratori che sono veramente in frontiera e che sono costretti a lavorare in condizioni prima disumane, ma soprattutto con tutte le difficoltà che queste situazioni creano per la gestione dei pazienti. Quotidianamente, personalmente, con i colleghi di CISL e UIL, denunciamo carenze di personale importanti su reparti, dico,
di prima emergenza, cardiologia, pronti soccorsi, e quotidianamente siamo inascoltati. Hanno costruito un bello ospedale, a chi piace, a me non piace, ma comunque è un ospedale che da fuori è imponente, ma dentro garantisco essere anonimo e soprattutto un labirinto per chi l'ha provato a girare. E dispiace che oggi non ci sia, non dico il sindaco, ma qualcuno che poteva sostituirlo tranquillamente ad ascoltare quello che i cittadini hanno da dire, e anche le organizzazioni sindacali, ma piuttosto che qualcun altro, insomma, che credo ne abbia il diritto di denunciare questi fatti. È importante che i cittadini si ritrovino, è importante che i cittadini si confrontino, è importante che però bisogna trovare momenti di mobilitazione, perché io non vedo altre soluzioni, perché credo che queste manifestazioni come quelle di oggi, con il tentativo di coinvolgere, non siano sufficienti. Quello che io voglio invece rappresentare qui è una situazione che noi, storici lavoratori della zona del territorio dell'ULSS 12, sta vivendo. Cioè noi, non so se voi sappiate, ma al 31/12 di quest'anno avremo azzerato il budget e molto probabilmente vedremo saltare un discorso di rapporto convenzionale con l'ULSS. Perché? E ci è stato anche proposto di fare da punto prelievo dell'ospedale, si vuole cancellare probabilmente, leggiamo noi, le nostre storiche strutture, con problemi anche di personale, ma io la metto sul servizio territoriale. Cancellare per afferire tutto al nuovo ospedale dell'Angelo. Telegraficamente, ma io intanto vi ringrazio per aver partecipato a questa iniziativa. Io credo che il coordinamento abbia fatto bene a farla. È servita a fare un rodaggio per noi, ma anche a raccogliere opinioni. Ora, io voglio ribadire questo. Il coordinamento dei cittadini è autonomo dai partiti, dalle istituzioni, dai sindacati, ma vuole collaborare con le istituzioni, i partiti, i sindacati, a partire da una posizione autonoma che vogliamo continuare a elaborare con tutti quelli che vorranno partecipare ai nostri lavori che sono aperti, a partire dalla riunione che si fa il 3 di giugno prossimo. Credo che abbiamo dimostrato oggi che noi non siamo degli sfasciacarrozze, siamo della gente seria che affronta seriamente il problema e siamo anche ben consapevoli, come qui è stato detto, che la strada che abbiamo davanti è molto lunga. La piega che le cose hanno preso nella sanità veneziana non si corregge con facilità. Bisogna predisporsi a un lavoro lungo, probabilmente difficile. Per questo bisogna essere sicuri delle nostre ragioni. Allora, la prima ragione è che noi pensiamo che bisogna difendere la sanità pubblica, non per un pregiudizio ideologico a favore del pubblico e contro il privato, ma perché la sanità pubblica garantisce l'universalità del diritto alla salute a costi ragionevoli. Il Presidente degli Stati Uniti l'altro giorno ha detto: noi in America spendiamo il 15% del PIL americano, non copriamo 46 milioni di cittadini del nostro paese che non hanno nessuna assistenza e spendiamo in questo modo più di qualsiasi altro paese per avere prestazioni assolutamente insufficienti. L'Italia, noi, spendiamo 105 miliardi di euro, il 7% del PIL, metà degli americani, e con tutti i difetti questo sistema sanitario garantisce il primato della longevità maschile e femminile agli italiani, primato mondiale.